democrazia. Oggi in Campidoglio per l'Inauguration Day si è respirata. Primi piani multirazziali. Kamala Harris, radiosa, vero baluardo di questa faticosa elezione, prima donna vicepresidente, ha giurato con determinazione e gioia. La nostra Lady Gaga, Stephanie Angelina Germanotta, ha cantato l'inno. Jay lo ha inneggiato in spagnolo alla libertà. Amanda Gorman, 22enne poetessa attivista, Harvard ed ambizione, e una disabilità nella pronuncia. Ci ha sorpresi tutti sui fatti di Capitol Hill. Semplicità. Oggi a Capitol Hill c'era o faceva finta di esserci. In assenza di abbracci, si son viste nocche contro nocche, furtive pacche sulle spalle, un low profile tenero tra ex presidenti che la pandemia non poteva non imporre. E poi nuance di rosa, azzurro, viola e il bianco, che cadeva anche dal cielo. Fiocchi a sfiorare un'America piegata, come tutti. Allora, chi se ne frega se gli abiti non erano glamour e impeccabili? A noi interessava il vestito più bello, quello di Jill Biden, la First Lady. Ma non quello indossato, azzurro e molto newyorkese, disegnato dalla stilista Alexandra O'Neill, ma i suoi occhi. Quel taglio a scendere, lontano mille miglia dal sopracciglio di Melania, ogni giorno sempre più su. Occhi segnati da rughe e amore e lacrime, mentre le sue braccia solide sostenevano la Bibbia di famiglia dei Biden, 150 anni. Ma l'America, anche d'antiquariato, non sa mai di vetusto. Ha dalla sua un pop e un popolo che resistono e guardano avanti.